Forse la mano. La mano dice. Era la che si teneva la mano. All'arrivo, ciao, beh, all'arrivo, fuori dall'arrivo. Tutto a posto, Massi? Mica tanto, sì. So, vabbè. È caduto?
RS. Eccolo qui, a dati ieri che chiude con il tempo di 41.74. Non da scherzo. Io sono caduto prima. Anche io gli sono caduto. Io prima. Prima. Corrado. Corrado, io prima era caduto. No, no, tu sei caduto lì in fondo. Ma no, è da sopra, c'è un altro. Non so, mi sono fatto il ghiaccio. Ah, ma no, ho rialzo i piedi. No, c'è pure che vengo sui lati. Che tolgo il guanto. Mi sono tagliato qua il guanto rosso. La maglietta bianca. Ma vedevo un buco poi. Mi sono sbiancato un po'. Dopo lì, non so, volevo di mettere i punti. No, no, che punti. No, no, niente. Devi mettere un po' della neve, un po' di sangue. E dopo. Guarda che non sono, cioè, sono sempre caduto, ma non mi sono fatto bene, cioè. Che è salita un po', c'è giù ghiaccio. Ho anche commentato su YouTube. Ho visto che faceva i panni, ho detto, ma tu sai quanti miei clienti l'hanno visto stasettimana? C'è, no. Ma sapeva che è stata la paura. Arriva un altro? Sai che faccio una fatica da giù con lo snow e con gli sci? Che è? Torniamo con la panga. No, ma dopo tiro sul palletto. Dopo che hai provato il palletto. Sei fatto, Non è un ruolo di campo. Comunque è da scuola. Certo che è così l'anno prossimo. Anche l'anno scorso era così. Questi bravi ragazzi, una volta, che per l'ennesima volta qui ha puntato questa gara. Dobbiamo ringraziare naturalmente. Oltre ai soliti ignoti, se no la stazione del Sirpa, la stazione del Corriere Schiavo dei Due, l'Acchia, il Balsasone Racing, Punto Scommesse, Medeplast, Pirmi in particolare, dove è stato grande a fare il capo degli impianti. Dobbiamo ringraziare anche la famiglia Carrara. È alla fine, è ancora alla fine, ma si farà, si farà. Portatela qui sui livelli di colore che vedrete ovviamente. Oh, abbiamo questo lussuosissimo podio, l'hanno messo verso gli sci a fare le gare, cosa piuttosto deplorevole, ma ce ne accorgerà più tardi, può portarlo più tardi alle gare.